Bellezza. Tutte le cose belle sono di tutte le età. Non vi è nulla di ragionevole nel culto della bellezza. È troppo splendido per essere ragionevole. Gli adoratori della bellezza saranno sempre giudicati dal mondo come visionari. È molto meglio essere belli piuttosto che buoni. Ma è meglio essere buoni piuttosto che brutti. Eletti sono coloro per i quali le cose belle non hanno altro significato che di pura bellezza. Il sentimento va bene come fiore all'occhiello, ma la cosa essenziale per la cravatta è lo stile. Una cravatta ben annodata è il primo passo serio nella vita. La bellezza è una forma del genio, anzi, è più alta del genio, perché non necessita di spiegazioni. Essa è uno dei grandi fatti del mondo, come la luce solare, la primavera, il riflesso nell'acqua scura di quella conchiglia d'argento che chiamiamo luna. La bellezza non può essere interrogata, regna per diritto divino. La bellezza è l'unica cosa contro cui la forza del tempo si avana. Ciò che è bello è una gioia per tutte le stagioni ed è un possesso per tutta l'eternità. La bellezza, la vera bellezza, finisce dove inizia l'espressione intellettuale. Si dice qualche volta che la bellezza sia un pregio superficiale, e tale sia, ma in ogni modo essa è meno superficiale del pensiero.